Masticare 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 Abbaiare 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 Insetto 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 Anziano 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 Perfezionare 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 Preferire Perfezionare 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 Serratura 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 Si verificano Si verificano Si verificano Si verificano Ridurre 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 Masticare Masticare Abbaiare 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 Insetto Insetto Anziano Anziano Perfeccionare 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 Serratura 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 Si verificano Si verificano Si verificano Ridurre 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 Signore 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 Crescere Settine Anziano 気 Crescere Considerare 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 Forza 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 Come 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 Palazzo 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 Aereo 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 Tacco Tacco Poesia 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 Signore Signore Crescere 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 Bruciare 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 Considerare Considerare Es Forza Li Tutto Aereo Taco Poesia Schiavo Errore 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 Rimuovere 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 Isola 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 Straniero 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 Coraggioso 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 Salire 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 Marzo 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 Schiavo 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 Isola Straniero Straniero Coraggioso Coraggioso Salire Salire Sordo Sordo Marzo Marzo Fondo Fondo Medico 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 Esportare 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 Ordinare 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 Corso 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 fatto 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 cenno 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 sorpresa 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 inquinare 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 medico medico esportare esportare ordinare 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 corso corso gara gara elettrico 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 sorpresa sorpresa inquinare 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 messaggio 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 vivo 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 acido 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 muscolo muscolo conchiglia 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 meravigliarsi maravigliarsi meravigliarsi meravigliarsi o o o o o pericolo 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 marca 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 ma intelligente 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 messaggio messaggio vivo vivo acido acido muscolo muscolo conchiglia conchiglia meravigliarsi meravigliarsi o o pericolo pericolo marco marco intelligente intelligente carica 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 cura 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 carica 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 Fretta Villaggio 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 Selvaggio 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 Giurare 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 Spaventare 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 Aumentare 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 Complesso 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 Carica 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 Cura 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 Fretta Fretta Villaggio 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 Selvaggio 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 aumentare complesso complesso pistola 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 ne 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 attività commerciale attività commerciale attività commerciale attività commerciale obiettivo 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 inserisci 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 periodo stomaco breve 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 concentrarsi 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 battaglia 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 Pistola Pistola Ne Ne Attività commerciale Attività commerciale Obiettivo Obiettivo Inserisci Inserisci Periodo Periodo Stomaco Stomaco Breve Breve Concentrarsi Concentrarsi Battaglia Battaglia Adulto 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 Conversazione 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 Capitolo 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 Giornale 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 Inattivo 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 attraverso programma programma gioia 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 romanzo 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 adulto adulto conversazione conversazione capitolo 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 giornale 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 inattivo inattivo mezzi di trasporto mezzi di trasporto attraverso attraverso programma programma gioia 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 romanzo romanzo pazzo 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 massiccio massiccio di valore di valore di valore di valore di valore ordinato ordinato concorso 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 fisico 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 colpa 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 totale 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 scommessa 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 nello stesso modo nello stesso modo nello stesso modo pazzo pazzo massiccio massiccio di valore di valore ordinato ordinato concorso concorso fisico fisico colpa colpa totale totale scommessa scommessa nello stesso modo nello stesso modo nello stesso modo rendersi conto rendersi conto rendersi conto rendersi conto università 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 perdona perdona collegare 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 gentile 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 pianeta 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 diffusione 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 moltiplicare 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 sciolto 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 solitario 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 rendersi conto rendersi conto università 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 perdono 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 collegare collegare gentile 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 moltiplicare sciolto solitario negare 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 annulla annulla locanda locanda universo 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 invidia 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 cieco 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 confine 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 stanco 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 fusione fusione negare negare annulla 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 scalata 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 confine infine infine stanco fusione raggiungere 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 consigliare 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 deliberato temperatura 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 esame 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 ciotola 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 piatto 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 telaio confrontare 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 raggiungere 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 consigliare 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 deliberato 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 temperatura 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 esame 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 ciotola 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 piatto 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 PASTO PERMITTERE PERMITTERE ATTACCO ATTACCO OSSO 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 CLINICA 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 CANORE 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 CALORE INSISTERE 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 VASTO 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 FIGURA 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 DOLORI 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 PERMITTERE PERMITTERE ATTACCO ATTACCO OSSO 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 INSISTERE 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 VASTO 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 FIGURA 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 DOLORI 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 Leggero Appartenere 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 A voce alta A voce alta A voce alta Pari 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 Contrasto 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 Condurre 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 Anche se Anche se Anche se Anche se Cerimonia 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 secondo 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 stretto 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 leggero leggero appartenere appartenere a voce alta pari pari contrasto contrasto condurre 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 anche se anche se cerimonia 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 secondo secondo stretto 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 premio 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 capace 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 rimpiangere rimpiangere modificare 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 far cadere far cadere far cadere discutere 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 solido gola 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 produrre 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 aspro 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 premio premio capace capace rimpiangere rimpiangere modificare modificare far cadere far cadere discutere discutere solido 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 gola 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 produrre produrre aspro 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 fornitura azienda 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 clima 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 rendito rendito salvo che salvo che salvo che disco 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 proteggere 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 menzogna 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 alluvione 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 trucco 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 fornitura fornitura azienda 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 clima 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 reddito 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 altru船 下 azienda lonte petta vissi imponifica il trattato città Exactly Menzogna Alluvione Alluvione Drogeria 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 Noioso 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 Rivista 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 Possibile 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 Lode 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 Fabbrica Estensione Estensione Obbedire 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 Rango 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 Proprio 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 Drogeria Drogeria Noioso Noioso Rivista Possibile Possibile Lode Lode Fabbrica Fabbrica Estensione Estensione Obbedire Obbedire Rango Rango Proprio Proprio Normale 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 Diapositiva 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 calma passo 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 nazione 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 febbre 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 ramo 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 ambiente secolo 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 combattimento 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 Diapositiva Calma Calma Passo Passo Nazione Nazione Febbre Ramo Ambiente Secolo Secolo Combattimento Combattimento Cultura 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 Partire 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 Fissare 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 senso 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 comune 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 comunicare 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 irritato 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 tempesta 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 pelliccia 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 fumo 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 partire partire fissare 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 senso senso fuso fumo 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 Tempesta Pelliccia Pelliccia Fumo Ogni volta Ogni volta Ogni volta Ogni volta Superiore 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 Dozzina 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 Guerra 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 Compagno Compagno Documento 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 Educare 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 Opportunità Sveglio. Esempio. Ogni volta. Ogni volta. Superiore. Dozzina. Guerra. Guerra. Compagno. Documento. Educare. Educare. Opportunità. Sveglio. Sveglio. Esempio. Esempio. Sangue. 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 Liscio. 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 Primestre. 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 raccogliere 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 appendere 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 compito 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 acquista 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 fino a fino a fino a fino a elenco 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 montagna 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 sangue sangue liscio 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 trimestre trimestre raccogliere raccogliere appendere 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 compito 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 acquista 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 montagna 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 altezza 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 Candela Minuscolo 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 Antenato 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 Diminuire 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 Commercio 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 Benedire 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 Incoraggiare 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 Sfondo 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 Altezza Candela Candela Minuscolo Minuscolo Antenato Antenato Diminuire Diminuire Commercio Commercio Benedire Benedire Incoraggiare Incoraggiare Sfondo Sfondo Forma Forma Cambio Rispondere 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 Uniforme uniforme badante consistere radice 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 eccitato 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 rivale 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 memoria globo improvviso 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 rispondere rispondere uniforme uniforme badante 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 consistere consistere radice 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 eccitato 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 rivale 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 not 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 imporito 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 permesso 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 tariffa anziché particolarmente mistero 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 previsione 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 scivolare scivolare amupio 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 nota impaurito impaurito permesso tariffa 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 mistero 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 previsione previsione scivolare scivolare amupio amupio chiaro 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 trasmissione veleno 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 versaglio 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 progetto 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 riva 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 strano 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 incontro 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 importa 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 vigore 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 chiaro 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 trasmissione trasmissione provvedere veleno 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 versaglio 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 progetto progetto riva RIVA STRANO STRANO INCONTRO INCONTRO IMPORTA IMPORTA VIGORE BUSTA RIGA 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 CONTANTI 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 SUSSURRO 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 CERBELLO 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 PIETA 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 Pigro Punire Punire Principio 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 Intelligente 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 Busta Busta Riga Riga Contanti Contanti Sussurro Cervello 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 Pietà Pietà Pigro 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 Punire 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 Principio Principio Intelligente Intelligente Soffitto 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 Causa Certo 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 Avviso Avere Intenzione Avere Intenzione Avere Intenzione Bagnato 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 Formale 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 Divario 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 Assumere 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 invito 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 soffitto soffitto causa causa certo certo avviso avviso avere intenzione avere intenzione bagnato bagnato formale formale divario divario assumere assumere invito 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 ancora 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 vivere dimostinto momento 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 ragionare da qualche parte da qualche parte da qualche parte aquila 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 distruggere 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 tuono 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 essere d'accordo essere d'accordo fascino fascino fallire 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 ancora ancora momento momento ragionare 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 da qualche parte da qualche parte aquila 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 distruggere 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 tuono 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 essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo fallire fallire relazione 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 tentativo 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 sfida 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 Vicino di casa Falegname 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 Pubblicizzare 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 Vantaggio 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 Angolo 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 Lana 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 Rifiuto Relazione Relazione Tentativo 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 Sfida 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 Vicino di casa Vicino di casa Iduncia Milano Falegname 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 Angolo. Lana. Lana. Rifiuto. Rifiuto. Curioso. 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 Parte inferiore. Parte inferiore. Parte inferiore. Parte inferiore. Celebrare. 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 Immagine. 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 Peso. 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 Popolazione. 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 Arco. Arco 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 Ammettere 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 Vota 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 Media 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 Curioso Curioso Parte inferiore Parte inferiore Celebrare Celebrare Immagine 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 Peso Peso Popolazione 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 Arco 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 Ammettere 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 Rapporto Rapporto Stipendio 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 Grande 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 Molto diffuso Molto diffuso Molto diffuso Molto diffuso Ospite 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 Ruolo Situazione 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 Libertà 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 Rapporto Rapporto Stipendio Stipendio Grande Grande Molto diffuso Molto diffuso Ospite Ospite Ruolo Ruolo Situazione Situazione Grammatica Grammatica Libertà Libertà Eccellente Eccellente Natura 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 Personale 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 Litigare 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 Termine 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 saggezza vagare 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 sopra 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 comunità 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 strofinare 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 barbiere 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 natura natura personale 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 litigare litigare parbiere termine parbiere termine saggezza passere saggezza Vagare Vagare Sopra Sopra Comunità Comunità Strofinare Barbiere Barbiere Diligente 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 Tendere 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 Romantico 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 Argento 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 Contro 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 Inoltrare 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 Prestito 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 AVERE SUCCESSO AUTORE DILIGENTE TENDERE ROMANTICO ARGENTO CONTRO CONTRO TOSSE TOSSE INOLTRARE PRESTITO AVERE SUCCESSO AUTORE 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 PACCO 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 MASCHIO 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 NEMICO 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 CREDERE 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 DANNO VIAGGIO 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 VANO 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 INGANNARE INGANNARE PALCOSCENICO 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 ATTRAVERSARE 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 PACCO Pacco Maschio Maschio Nemico Nemico Credere Credere Danno Danno Viaggio Viaggio Vano Vano Ingannare Palcoscenico Palcoscenico Attraversare Attraversare Gettare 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 Sentiero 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 Affare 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 sezione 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 nozzi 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 santo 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 svegliare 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 promettere preparare ce svegliare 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 sentiero affare sezione sezione nozze nozze santo svegliare svegliare forno forno promettere promettere preparare preparare senza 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 impiegato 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 superficie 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 Lavello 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 Ladro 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 Arma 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 Coperchio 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 Regalo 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 Necessario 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 Lotto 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 Senza Senza Impiegato Impiegato Superfice Superfice Lavello Lavello Ladro Arma Arma Coperchio Coperchio Regalo Regalo Necessario Necessario Lotto Lotto Paura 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 Nessuna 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 Soldato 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 Robare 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 Furtro Futuro Sindaco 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 riforma difendere difendere comune paura nessuna campagna campagna soldato soldato rubare rubare futuro futuro sindaco sindaco riforma riforma difendere difendere comune comune marina militare marina militare marina militare unione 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 enorme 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 complicato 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 Colpevole Completare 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 strumento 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 internazionale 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 probabile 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 nebbia marina militare marina militare unione unione enorme enorme complicato complicato colpevole colpevole completare completare strumento strumento internazionale internazionale probabile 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 nebbia nebbia incidente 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 solito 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 Cittadino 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 Ripetere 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 Pratica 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 Creare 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 Nessuno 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 Dritto Dritto Dolorante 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 Mente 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 Incidente Incidente Solito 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 Cittadino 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 entro scambio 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 altrove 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 foresta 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 superare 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 voce voce piegare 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 lavoro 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 diserto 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 mobilia mobilia entro entro scambio scambio altrove altrove foresta foresta superare superare voce voce piegare piegare lavoro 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 diserto diserto quasi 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 visita vista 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 mol mordere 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 legge scavare maniglia maniglia via via citare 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 pallido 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 quasi quasi vista vista mordere mordere legge legge scavare maniglia maniglia via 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 evento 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 citare citare pallido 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 forse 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 carità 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 accedere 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 introdurre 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 immaginare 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 operare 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 filo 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 scopo scopo splendere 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 equilibrio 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 forse forse Carità Carità Accedere Accedere Introdurre Introdurre Immaginare Immaginare Operare Operare Filo Filo Scopo Scopo Splendere Splendere Equilibrio Equilibrio Collina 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 Grano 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 Variare Variare Da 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 Altro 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 Orgoglio Orgoglio Accettare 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 Contatto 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 Valle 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 Due volte Due volte Due volte Due volte Collina Collina Grano Variare Dà Altro Altro Orgoglio Orgoglio Accettare Accettare Contatto Contatto Valle Valle Due volte Due volte Storia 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 Indipendente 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 GENERAZIONE ANNUNCIARE SPECIALE FORTUNA FORTUNA MODULO PEZZO GIOIALLI GIOIALLI CARBONE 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 STORA wellbeing Indipendente Generazione Annunciare Speciale Fortuna Modulo Pezzo Gioielli Gioielli Carbone Carbone Vario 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 Apparire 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 Elemento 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 Eccitare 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 Principale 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 Esatto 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 Impostato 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 Coda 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 Regione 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 Vario Vario Offrire Apparire Apparire Elemento Elemento Eccitare Eccitare Principale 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 Esatto Impostato Esatto Impostato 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 Coda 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 Regione Regione Catena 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 Mancanza Mancanza Importare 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 Pentola Risultato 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 Esprimere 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 Diavolo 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 Bloccare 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 Bucco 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 Falso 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 Catena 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 Mancanza Mancanza Importare Importare Ticare Stati Lontanze E bottone Spendere La nostra scientifica Diavolo. Bloccare. Bloccare. Buco. Buco. Falso. Falso. Oceano. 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 Mite. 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 Divertire. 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 Tempio. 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 Lamentarsi. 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 Modello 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 Maniera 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 Avvisare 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 Vergogna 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 Indovina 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 Oceano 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 Mite Mite Divertire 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 Modello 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 Maniera maniera avvisare avvisare vergogna vergogna indovina indovina maleducato piuttosto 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 prezzo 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 perdonare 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 anglo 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 cosa carburante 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 spiegare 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 campagna maleducato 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 piuttosto piuttosto Prezzo Prezzo Perdonare Perdonare Ago Ago Cosa Carburante Carburante Abilità Abilità Spiegare Spiegare Ricchezza Ricchezza Inferno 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 Suolo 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 Conveniente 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 Farfalla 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 Umore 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 Timido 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 Pace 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 Hanima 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 Tra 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 Continua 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 Inferno Inferno Suolo Suolo Conveniente Conveniente Farfalla Farfalla Umore Umore Timido Timido Pace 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 Hanima Hanima Tra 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 Continua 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 Gomma Gomma Cancciallare Gomma Da Cancellare Gomma Da Cancellare Cancciallare Guida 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 Farina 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 Foglio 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 Grado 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 Spazio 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 CRIMINE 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 La zona Militare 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 Portafoglio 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 Gomma da cancellare Gomma da cancellare Guida Guida Farina Farina Foglio Foglio Grado Spazio Spazio Crimine Crimine La zona La zona Militare Militare Portafoglio Portafoglio Medicina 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 Disposto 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 Oala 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 Linguaggio Linguaggio Gesto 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 Rotaia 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 Sincero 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 Lupolo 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 Hanke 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 Desideroso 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 Medicina Medicina Disposto Disposto Aala Aala Linguaggio Linguaggio Gesto Gesto Rotaia Rotaia Sincero Sincero Lupolo Lupolo Hanke Hanke Desideroso Desideroso Orgoglioso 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 Ufficiale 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 Trane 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 Moneta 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 Attivo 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 Dipendere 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 Onore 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 Esistere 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 Acciaio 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 Di base Di base Di base Orgoglioso Orgoglioso Ufficiale Ufficiale Trane Trane Moneta Moneta Attivo Attivo Dipendere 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 Onore Onore Esistere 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 Acciaio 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 Di base Di base Guadagno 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 Diverso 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 Revisione Desiderio Chiuso Finale Finale Droga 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 Posto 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 Immediato Interesse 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 Guadagno Guadagno Diverso Diverso Revisione Revisione Desiderio Desiderio Chiuso Chiuso Finale Finale Droga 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 Interesse Interesse Aspettarsi Aspettarsi Onesto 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 Effetto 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 Unità Magro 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 Difficile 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 Stampa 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 Ingresso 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 Perdere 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 Accento Accento Aspettarsi Aspettarsi Onesto Onesto Effetto Effetto Unità Unità Magro Magro Difficile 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 Stampa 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 Perdere Perdere Pillola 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 Allievo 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 Alba Se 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 Tribunale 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 Selezionare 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 Scuotere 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 Chiodo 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 Ansioso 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 Segretario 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 Pillola Pillola Allievo Allievo Alba Alba Se Tribunale Tribunale Selezionare Selezionare Scuotere Scuotere Chiodo Ansioso Ansioso Segretario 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 Dividere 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 Chiacchierare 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 Capitano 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 Recinto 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 Guardia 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 Costa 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 Ferro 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 Fpatient Fpt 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 sebbene mentre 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 dividere chiacchierare capitano capitano recinto recinto guardia costa costa ferro ferro singolo singolo sebbene sebbene mentre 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 ponte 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 seguire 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 Versare Polo Polo Grido Grido Giudice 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 Allarme Terribile Amicizia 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 Lavanderia Lavanderia Ponte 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 Seguire Seguire Versare Versare Polo Polo Grido Grido Giudice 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 Allarme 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 Terribile Terribile Amicizia Amicizia Lavanderia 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 Perciò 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 Conto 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 Sperimentare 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 soffrire rotolo rotolo fango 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 sparare esercizio trattare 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 perciò perciò conto conto perciò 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 soffrire soffrire rotolo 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 fango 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 sparare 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 esercizio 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 trattare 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 respiro respiro sociale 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 capacità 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 condividere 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 interno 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 talento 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 movimento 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 polvere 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 contenere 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 sotto sotto respiro respiro sociale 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 capacità capacità condividere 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 interno interno talento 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 movimento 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 polvere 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 contenere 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 si vergogna si vergogna si vergogna si vergogna si vergogna si vergogna sforzo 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 Valore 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 Personaggio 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 A ritorno A ritorno A ritorno Ritorno Castello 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 Depresso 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 Folla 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 Medio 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 Evidenziare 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 Si vergogna Si vergogna Si vergogna Sforzo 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 Valore Valore Personaggio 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 Ritorno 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 Castello Castello Depresso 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 Evidenziare Opinione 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 Elettronica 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 Sciopero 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 Gusto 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 Terra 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 Ingoiare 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 bomba male con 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 sbaglio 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 opinione opinione elettronica elettronica sciopero sciopero gusto terra terra ingoiare ingoiare bomba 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 male male con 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 sbaglio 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 noce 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 baia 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 angelo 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 cellula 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 sapone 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 pubblico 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 e energia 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 Proprietà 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 Impiegare Impiegare Noce Baia Angelo Cellula Femmina Sapone Sapone Pubblico Pubblico Energia Energia Proprietà Proprietà Impiegare Impiegare Doppio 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 Durante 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 Cipolla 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 Campione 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 Sembra Sembra Sembrare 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 Coinvolgere Coinvolgere Gigante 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 Assistere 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 Malattia Carriera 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 Doppio Doppio Durante Durante Cipolla Cipolla Campione Campione Sembrare Sembrare Coinvolgere Coinvolgere Gigante Assistere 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 Malattia Malattia Carriera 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 Bacchette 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 Seme Seme Lunghezza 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 Giusto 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 prendere in prestito dimostrare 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 sabbia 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 descrivere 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 dietro a dietro a dietro a dietro a congelare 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 bacchette bacchette seme lunghezza lunghezza giusto giusto prendere in prestito prendere in prestito prendere in prestito dimostrare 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 sabbia sabbia descrivere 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 dietro a dietro a congelare congelare guai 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 u simile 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 Antico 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 Rilassare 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 Nativo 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 Semplice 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 Imposta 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 Dedicare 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 Affettuoso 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 Fragola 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 antico rilassare nativo semplice imposta dedicare affettuoso fragola fragola la sconfitta la sconfitta la sconfitta la sconfitta pisello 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 tartaruga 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 fresco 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 paziente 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 roccia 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 gestire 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 umano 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 sala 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 traccia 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 la sconfitta la sconfitta la sconfitta pisello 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 tartaruga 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 fresco fresco paziente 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 roccia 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 gestire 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 umano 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 sala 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 traccia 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 palestra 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 ritardo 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 manica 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 avventura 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 morbido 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 sollevamento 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 tradizione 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 eroe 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 messa a fuoco messa a fuoco messa a fuoco messa a fuoco utile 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 palestra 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 ritardo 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 manica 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 avventura avventura morbido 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 sollevamento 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 tradizione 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 eroe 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 messa a fuoco messa a fuoco utile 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 itinerario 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 diplomato Diplomato Altamente Pertutto Servire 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 Silenzio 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 Esaminare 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 Coppia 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 Cliente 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 La libertà La libertà Itinerario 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 Diplomato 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 Altamente Altamente Pertutto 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 Servire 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 Floposto Sano Sano Esaminare Esaminare Coppia Coppia Cliente Cliente La libertà La libertà Trigione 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 Cotone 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 Aderire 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 Sicuro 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 Costume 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 Risolvere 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 Articolo Aquilone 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 Vittoria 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 Prigione Prigione Cotone Cotone Migliore Migliore Aderire Aderire Sicuro Sicuro Costume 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 Risolvere Risolvere Articolo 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 Aquilone Aquilone Vittoria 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 Accadere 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 Addorment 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 colpire confortevole ricordare ricordare raramente significare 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 diario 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 generale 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 tenere conto tenere conto accadere accadere addormentato addormentato colpire colpire confortevole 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 ricordare ricordare raramente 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 significare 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 diario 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 generale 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 diario generale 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 informatica Riparazione Disastro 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 Perdita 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 Tesoro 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 Caro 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 Logico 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 Tema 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 Guadagnare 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 Minore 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 soggetto riparazione disastro perdita perdita tesoro tesoro caro logico logico tema tema guadagnare guadagnare minore minore soggetto soggetto nido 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 somma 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 ricevere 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 già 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 scoprire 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 applicare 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 dizionario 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 polmone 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 ombra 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 dovere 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 nido nido somma Somma Ricevere Ricevere Già Già Scoprire Scoprire Applicare Applicare Dizionario Dizionario Polmone Polmone Ombra Ombra Dovere Dovere Funzione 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 Amaro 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 Esercito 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 Cost Cost Bollire Breath Boley Bollire Gollire Bollire Arvolgere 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 fino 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 ammirare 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 salvare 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 infatti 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 funzione funzione amaro amaro esercito esercito costo costo bollire bollire avvolgere avvolgere fino fino ammirare ammirare salvare salvare infatti infatti porto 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 dubbio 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 capo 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 ordinario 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 Abitudine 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 Importante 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 Squalo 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 Raccolto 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 VASO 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 Al di là Porto Porto Dubbio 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 Capo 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 Ordinario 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 Abitudine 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 Importante Importante Squalo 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 Raccolto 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 VASO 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 AL DI LÀ AL DI LÀ AL DI LÀ FLUSSO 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 Spezzatura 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 Nipote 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 Milione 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 Esperienza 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 Cartone animato Cartone animato Cartone animato Cartone animato Cartone animato Cartone animato Vero? Duccia. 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 Morto. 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 Penne. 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 Flusso. Flusso. Spezzatura. Spezzatura. Nipote. Nipote. Milione. Milione. Esperienza. Esperienza. Cartone animato. Cartone animato. Vero? Vero. Vero. Duccia. Duccia. Morto. Morto. Pelle. Pelle. Nominare. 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 Confuso. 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 Cavolo. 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 Marchio. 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 Struttura. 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 ELEGGERE. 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 TENDENZA. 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 SOCIETÀ. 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 CACCIA. COCIETÀ. CACCIA. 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 SVILUPPARE. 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 Nominare. Nominare. CONFUSO. CONFUSO. CAVOLO. CAVOLO. MARCHIO. MARCHIO. STRUTTURA. STRUTTURA. ELEGGERE. ELEGGERE. TENDENZA. TENDENZA. SOCIETÀ. SOCIETÀ. CACCIA. CACCIA. SVILUPPARE. SVILUPPARE. PRESTARE. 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 RISPETTURA. RISPETTO. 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 PREGARE. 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 QUANTITÀ. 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 PASSEGGERI. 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 Abbastanza Elementare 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 Gomito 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 Prestare Prestare Vela Vela Rispetto Pregare Pregare Quantità Quantità Passeggeri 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 Rapido Rapido Abbastanza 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 Elementare Elementare Gomito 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 Far sapere Far sapere Far sapere Far sapere Far sapere Giro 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 Deluso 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 Live Livello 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 Cuscino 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 透аются Dispessore Dispersone Dispersore Dispersone Dispersone Far sapere. Far sapere. Però. Però. Giro. Giro. Deluso. Deluso. Seppellire. Seppellire. Livello. Livello. Cuscino. Cuscino. Condanna. Frase. Condanna. Frase. Dispessore. Dispessore. Allacciare. Allacciare. Paradiso. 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 Debito. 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 Tecnologia. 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 Inventare. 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 Avanti. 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 Arricchiesta. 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 Grave. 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 Crudo. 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 Evitare. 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 Decidere. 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 Decidere Paradiso Paradiso Debito Debito Tecnologia Tecnologia Inventare Inventare Avanti Avanti Richiesta Richiesta Grave Grave Crudo Crudo Evitare Evitare Decidere Decidere Ordine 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 Salutare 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 Stupido Stupido Battere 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 Eseguire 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 Soffio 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 Volo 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 Fiducia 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 Dipartimento DIPARTIMENTO VIOLENTO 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 ORDINE SALUTARE STUPIDO BATTERE BATTERE ESEGUIRE ESEGUIRE SOFFIO SOFFIO VOLO VOLO FIDUCIA FIDUCIA DIPERTIMENTO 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 VIOLENTO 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 VITA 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 COMPORRE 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 SEGRETO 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 PIANGERE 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 INDICE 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 FORNIRE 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 Disattivare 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 Conferenza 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 Parecchi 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 Vita Vita Comporre Comporre Segreto Segreto Piangere Piangere Coraggio Coraggio Indice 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 Fornire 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 Disattivare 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 Conferenza Conferenza Parecchi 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 Nervoso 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 Sposare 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 netto adolescente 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 incolla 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 torre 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 competere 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 accanto accanto nervoso nervoso punto punto sposare sposare gioventù gioventù netto netto adolescente adolescente incossa incolla in Torre Torre Competere Competere Accanto Accanto Parente Parente Effettivo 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 Recuperare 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 Impressionare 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 Muto. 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 Scomparire. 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 Tesoro. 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 Corretta. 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 Speziato. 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 Corretta. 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 Recuperare Recuperare Impressionare Impressionare Muto Muto Scomparire Scomparire Tesoro Tesoro Corretta Corretta Speziato Speziato Pilota Pilota Terima Grazie a tutti.